Lui soffre questa mancanza. Come lo sai? Soffro perché sono solo solo. Mi incriscio pur questo l'ho fatto. Mi incriscio. Non sai cosa fare. Semplici passeggio, avanti e indietro, avanti e indietro. La televisione ti piace? Non mi piace la televisione. Mancava molto. No. Ce l'ho però. Ce l'ho, lo so. Ce l'ho. Ma quando vai a casa? Vado a letto. Dormi, sento dormi? Dormo, dormo. Mi rincriscio. Mi stufo, mi stufo. Se cominci a lavorare si rovina. Invece deve stare così pure. Libertà, no? Libertà. Contatto col cielo. Sì, bravo. Libertà. Chi è? Libertà. La libertà è bella. Ficaccia. Libertà. ma i gatti i gatti i gatti l'abbè è stato Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti.